C'è questo problema che non riescono mai a giocare veramente i bambini. Cioè, perdono più tempo a spiegare il gioco che a giocare. Facciamo che io ero la regina, tu facevi il cavaliere, incontravi la fatina al castello della neve, incontravi lo stregone che faceva le magie, che poi lui diceva il nome, apparivano persone che poi io te lo dicevo, che però tu non volevi, che poi lei si vendicava con la clava sulla schiena, poi moriva, ma tu poi andavi da lei, che era la fatina che arrivava, lo curava e scompariva. E poi mandava i mostri senza testa che volevano mangiarci, scappavamo per salvarci e poi ci nascondevamo nel divano, ma poi i mostri ci trovavano, ci stavano rapendo, ma tornava la fatina che era lei che lo scopriva, perché lui con il cavallo supersonico correva da per sé, ma in realtà voleva farlo solo per fregarla. Dopo gli andava da lei, che era la strega cattiva, gli diceva che voleva essere buono, poi la strega si arrabbiava e lo pietrificava, trasformava in una statua, chiunque la guardava. Non ho capito. Allora tu facevi il principe, sentivi la notizia, fuggivi dal castello con la spada ed il mantello, poi salivi sul cavallo, poi correvi fino a lui, che facevi i salti in manco, gli dicevi di seguirti, non parlare, stare zitti, che volevi concentrarti per distruggere la strega che voleva porre fine all'esistenza del pianeta, poi arrivavano gli eroi che uccidevano la strega e liberavano anche noi. Din Don dice, campanello puntualmente, amore sono la mamma e ce ne dobbiamo andare. Ma non abbiamo neanche cominciato a giocare, amore, 3 ore e mezza per capire chi fa cosa, improvvisa, no? Crea un canovaccio, una situazione. Ma non abbiamo ancora cominciato a giocare. E allora ti fanno tenerezza, perché certo, proprio questa è la cosa più bella dei bambini, cioè l'immaginazione. Certo. E allora io mi sono detto che non c'è nulla di più poetico di una bambina che dice a un bambino: facciamo che combatti, facciamo che mi provi, facciamo che mi baci, facciamo che mi sposi, facciamo che ero piena di malinconia, però arrivavi tu e mi portavi via su un tappeto volante tra un cielo pieno di stelle, lontano dalla torre che è la felicità, è chiusa in un cassetto, ma a volte non la trovo, e allora me la immagino, e allora me la immagino, e allora me la immagino, e allora me la immagino.